Sì, non lo tengo più Non girarla questa barca, non deve passare dietro i motori Non deve passare dietro i motori Così è ok No, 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 no Non puoi uscire, mi chiede un pochettino Vai, vai, vai No, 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 no No, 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 no No, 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 no Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Hard fighting. Porca miseria. Grazie a tutti. Ibrahim, let me test. Stop video. Ok. Grazie a tutti.